Sì, allora, non si può più campare, amici miei, non si può più campare, questa è la verità, ma non ce ne aduniamo, ma siamo distratti da quello che ci fanno vedere attorno e non ci accorgiamo che stiamo morendo un poco tutti i giorni. Camorra, mafia, politici corrotti, amministratori, carabinieri e poliziotti che chiudono l'occhio e pigliano il tangente. Carabinieri e poliziotti che senza medicinale scortano i veri delinquenti che vogliono rispettare la legge con la povera gente. Nascono malattie per far nare, merce avariata e merce di camorra in dei supermercati. E ti sta attento quando tagli un pane che non ti trasano più per in da mano. Si inquina l'ambiente, l'aria per sparagnare nare, perché il governo in coppia e tasse non ti fa sconto e non te ne crianza. Ci fanno credere che è tutto sistemato, ma se ci guardiamo attorno è tutto una insalata. Stiamo sempre più inguaiati. Strade affollate e borse e bancarelle per tutta questa gente che è trasuta come mosche dentro la calura estiva per far piacere a chi ne trae vantaggio facendo questa nazione un bordello. E stanno a male storie, tradizione e sentimento. Se vanno imporre con malizia e prepotenza e stanno pigliando talmente sopravvento che ti vanno comandare e ti vanno pure dire come ti ha comportato. Non ti può più finire nessuno, ognuno pensa solo con Dio suo, ma ti mangiano chiaro in da cervello se ci rendono solo le chiacchiere, ma niente sta a livello. E quelli che ti fanno luccicare dicendo è oro! Signori miei, è solo un culo e bottiglie sotto sotto. Bravo!